romagnoli i primi a festeggiare ma anche i primi a rispettare le regole quelli che quando ti invitano a pranzo non è semplicemente un pasto ma una maratona quelli che quando suoni il campanello ad un estraneo per un bicchiere di acqua ti offre un bicchiere di vino quelli che hanno sempre una buona parola per tutti nel bene e nel male quelli che nascono e muoiono con una grande malattia inguaribile ottimismo quelli che hanno reso la riviera romagnola la mecca del turismo mondiale quelli che da sempre e da qualunque età credono nel sabato notte tutto da ballare e da bere quelli che sono considerati i più grandi amatori d'italia quelli che hanno inventato la piadina col prosciutto crudo lo squacquerone e la rucola il waltzer le mazzurche e le balere quelli che vivono la domenica come un giorno sacro ma veramente sacro perché perché l'admenga i caplet i mudor e palon e al bicicletti quelli insomma che non mollano mai romagna e romagnoli figli della nostra terra e custodi di tradizioni secolari quelli che cantano romagna mia lontan da te non si può stare romagna mia lontan da te non si può stare grazie a tutti